Finalissima Summer Cup, calcio a 7 agli ordini del signor Stefano Sarani, si contendono il trofeo il Latin Lovers e Team Team, si gioca al centro sportivo Sport Promotion Comasina di Milano. La palla in aria, il tapin, il gol, il vantaggio di Latin Lovers. L'apertura per Costuro, mette in mezzo per Rellera che può calciare, molto sicura. La scelta per Latin Lovers, con un bellissimo gol al volo per il 2 a 0. Attenzione all'iniziativa del team, con un diagonale, mette, coce alle distanze del team, 1 a 2. La scelta per Costuro, che trova il 2 a 2. Accorciano ancora le scappate di casa con sinistro, rasogliato a palo, mette. Batte il calcio del gol, Daniele Rapisarda, gol, 3 a 3 il paese di Latin Lovers. E subito si riporta in vantaggio di Intim con il 4 a 3. Porte Costuro, Kojo Karu, la scelta, porta vuota! Sezione colpa di testa, Elis Acchi, riporta meno 1, Latin Lovers. Kojo Karu, calcia, la parata di piede, poi arriva il tapin vincente. Sezione lascia a scuola del diagonale, grande parata da giocare. Finisce il match e dunque è il Dream Team che si aggiudica la Summer Cup Open, calcio a 7, battendo 6 a 4 nella finalissima in Latin Lovers. Arbitro, vieni anche il tocco! Arbitro! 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 Siamo con Mitro Fan di Dream Team, portato a casa anche questo trofeo del calcio a 7. Insomma, quest'anno stagione triomfale, per oggi è stata abbastanza dura, il primo tempo è stato 2 a 0, poi bella rimonta, direi vittorio meritato. Finalmente è arrivata anche la Coppa a calcio a 7, perché è come che tanti sono abituati a giocare a 5. Soprattutto all'inizio di questo torneo c'è stata un po' di confusione, ma fino alla fine siamo messi, piano piano, siamo messi bene in campo. Oggi è una partita soffrente, però ragazzi finalmente ci hanno ascoltato, non hanno parlato, tutti tranquilli, ci abbiamo portato questo vettore a casa. Allora, appuntamento lunedì al 55 per le premiazioni, così o meno sarete incoronati per l'ennesimo trofeo stagionale, non sapete più dove metterlo in bacchetta. Grazie, complimenti, ciao. Grazie.